Presidente Zaia, reduce da questo bagno di folla e bagno di caldo soprattutto qua a Portoviro, 86 comuni, si vota qua in Veneto, 3 capoluoghi, lei che ha il polso della situazione, come andrà? Come in questo caso a Portoviro abbiamo una candidata assolutamente in gamba, una bella squadra e sono convinto che avrà bei numeri. Questo ci permette di dire insomma, che ci sono anche molti giovani che si stanno affacciando alla scena delle amministrative e questo è anche una garanzia per il nostro futuro di comunità come questa che hanno bisogno di crescere e di guardare al futuro. Ecco, Forza Italia appoggia l'altra lista, a Verona Forza Italia appoggia l'altra lista. Cosa sta succedendo nel granitico centrodestra? Ma guardi, se lei ha osservato io non ho mai parlato di partiti perché penso che quando si fa l'elezione di un sindaco si sceglie la persona e anche qui sceglieranno la persona. Grazie. L'ultima cosa, su Giorgetti o Salvini sulla torre? Siamo a Portoviro.